pour les cresciuti e qua dal Pusel due biunti fioriva i todes dotana pena mi che spignavi timid dell'Umbria. Ti te senti la conferenza in bergamasca, percentuale di comprensione di quel che ti senti? 100%. Se capisci tu cose. Cioè, capisci chi la parla in bergamasca, arriva dalla Seriana, tutta la sera, sa capire al 100%, dal sciurchì sa dire. Capisci quasi tu cose. La percentuale 100%, 99,9%. Se quei da Buffalora capisce tu cose di quel che dice in bergamasca, allora anche quei da Nuara capisce tu cose. E qualche parli insieme a quei di Nuara se capisci tu cose. E quando parlo da Nuara si capisce anche lui, si capisce pulita. Allora, Sciurornaghi, la conferenza di stasera, al Michela parla in bergamasco, no? Lui arriva dalla Valseriana, la percentuale di comprensione della tua comprensione? Sarebbe al 90%. 90%? E una qualche parola bisogna pensare un momentino a capirla, però perché si vede che la somiglianza è quasi totale. Ecco. Certo, una qualche parola ti resta lì un po' a pensare a sola perché dimmi che stessa. Ti sai cosa per dire bel fatto? Per farlo imparai stasera. Ecco, te dici che bello. O mal farlo, mal fare è difficile. Bel fatto. È facile. Forse che E anche servissero anche per imparare parole e conferenze. Io ho capito il scorso. 100%. 100%, anzi, riesci anche a leggere quel che era scritto. E la scrittura si capiva bene quel che era Sì, bellissimo, le slide bellissime. E poi parole, qualche che andava a dire parole fino alla volta si capiva. Allora, comprensione del bergamasco 100%. E lui da dove che arriva? Da lì sono, Proprio bravo davvero. La Nina le sta proprio bravo. E in capitoli scorsi? Ecco. Allora, Maria Vittoria, stasera ti senti al Michè che parlava in bergamasco. Sì. La percentuale della comprensione. 100%, capitus cos. Bravissimo. Allora una qualche volta sento una tua conferenza però. Va bene. Promesso. D'accordo. Allora, buonasera a tutti. Buonasera e benvenuti al Milesi Lab in que 30 di ottobre del 2012. Vorrei ringraziarvi altri per la partecipazione e naturalmente ringrazio il relatore Michè Ghilardel che ne parlerà stasera del seed saving e alla fine per un fa di domande al spazio che la possibilità di fare di domande al relatore. Michè Ghilardel è nato in Valseriana, si è laureato in letteratura all'Università di Bergamo nel 2010. Adesso ha deciso di mettere insieme le sue due passioni, quella per la natura e quella per la linguistica, per trovare l'argomento della sua tesi di laurea in glottologia, in cui parlerà di nome di piante di orte in di lingue dell'Europa occidentale. La parola a me. Ho preparato una presentazione un po' per introdurre l'argomento, perché è un concetto un po' particolare che devo a descrivere adesso. Così la biodiversità rurale, quindi per immagine più del fa e spiegare la parola. Biodiversità rurale, perché poi anche il concetto di biodiversità, la mia proprietà per fare spiegare. Ne mai fa parlare i slide, secondo me. Per esempio, queste che i fasoli, non te ne va a pensare al fasol, con due tipi un tipo di sommessa che più o meno è un po' borlotto, sempre di che tipi lì. E invece che è una gran varietà di fasoli, però resta sempre nella forma del fasolo. Insomma, mi spiego. Questo è il manifesto del 2000 dell'associazione che si chiama Civiltà Contadina e che raccatta su tutte queste varietà di fasoli in tutta l'Italia. Infatti che ho scritto 50 fasoli in Italia, questi che tutti i fasoli italiani, che non di fasoli che viene dall'America o dalla Cina,
le mie colorate, è proprio colorate native, esempio. 3600 varietà di fasoi selezionate dall'uomo. Al supermercato sentirò mia di più di stick, perché questa è tutta la varietà dei fasoi, che è 4 stick specie, una qua fasoi americana, una qua fasoi invece che viene dal vecchio mondo, dall'Europa, dal Mediterraneo. E tra tutti è 3600, varietà più e varietà meno. Però se non per andare al supermercato, veramente sento la mia da più di sì, perché da solito il Corona che è fasoi di Spagna. Dopo che i fasoi bianchi, che però è mia fasoi di Spagna, che non per nome, però mi ricordo più che cannellini. Dopo i borloz, i fasoi dell'Oce, i kidney, che è chiros, basta, è la mia da più di sì. E adesso anche Fiortinazza trovai, perché i fasoi dell'Oce stromia adesso. E sempre che tipologie lì però vedo male, invece che è una varietà che è incredibile. E mia non manco i fasoi, perché adesso anche un melgot, perché non te ne sei usato il caduto del melgot, sempre non chissà, sempre di stessi colori gialli, invece è una varietà di colori che la stremesse, perché le mie domande è una varietà di colori che la ha dal bianco fino al rosso, al nero, addirittura che è una varietà erda, penso addirittura è una varietà rossa, questo tipo checchi arancio, che è una volta in Lombardia. Anche varietà di colori, varietà tricolor, come questa che e varietà che spedì a Catà una volta, io a 450. Le varietà dei melgoti di Madissi Severs adesso più o meno è sempre perché un melgot per Fiortinale sta salvato dai centri di cerealicoltura, per esempio che ne è una para a Lot e non te la stesa, che è in provincia di Vergine. Adesso i mercati italiani di 50 varietà che spedì a trovare in 40 ne è restato ma una, perché adesso tu ci gridate e dopo va spiegherò bene cosa vuol dire ibridazione, cosa vuol dire una linea pura, che è una differenza. Però adesso parla di pomate, che mi piace particolarmente perché è belle colorate, è una varietà incredibile. Guarda, per me l'accento e varietà di tomate in tutto il mondo. Sul mercato italiano, per esempio, 23 varietà commercializzate, vado ma 15 varietà tradizionali. E anche se che tu dovresti dire good. Prima di tutto, mi dico lavoro che queste che è mia che è pomate strane, che magari è mia colorate perché è mia marude. No, è proprio marude e tutto. No, ma che ha la caratteristica di meno licopene più carotene, che dà anche il colore lì, che è sull'arancio come queste che, o se non sul giallo come queste che. E poi è una varietà di forme, per esempio una forma a core, una forma a canestrino, per esempio come il Pursemina, che è una varietà della Liguria. Dopo le varietà più lombarde, queste che, grosse, rotonde. E dopo che le varietà piccinine, le varietà come questa che la pesa più di un chilo, con una gamma cromatica che la passa dal negro fino al bianco. Le varietà tradizionali che adesso in commercio, e mia tutte di varietà tradizionali, se va a pensare, perché anche che è la questione dell'ibrido, che ve la lascia lì, e la dico mia per adesso. Ma che ibridi che imita le varietà tradizionali. Adesso sono bannati. Questo è il Pierù. 1200 varietà del Pierù in tutto il mondo. In Italia 300 varietà che sventano, 77 in crusade, F1. Domani si ha più di 30 anni. Il Pierù, vuol dire lavoro, che le mie che i Pierù piccini è per forza piccanti, e anche il Pierù grosso che è piccanti, è una varietà perché poi si inclusa tra le due e crea una diversità, e addirittura 1200 varietà, mia poche 1200. Si va a pensare che poi 77 e chi inclusate e vendes 300 varietà che è mia tazza e chi commercializzate.
il y a più di 30 anni. Melanzane, che non te ne sei usato a pensare a melanzana tipo questa che, invece anche questa è una melanzana, anche questa, tutte le melanzane, addirittura questa che la sono meno pomata. 350 varietà di melanzane del mondo, di 4 specie sull'anno melongena, di non particolari, insomma, però scientificamente 4 piante differenziali che fanno una frutta simile. E adesso ne resta mia tace. Se come i zuccheri, le più o meno 100 varietà di zucchero conservate dai Sissevers americani. Ovviamente i Sissevers americani hanno di più denute perché la zucca, come magari Chavry, che è dell'America, che ha varietà chi tonde, chi a capelli, queste che invece a tromba. Le varietà commercializzate in Italia è 7, però è tante di più. Il mio ma la brettina piuttosto che la trombetta, no, che senza tenere di varietà. Però adesso per spiegare l'origine di questa varietà, l'introduci o discorso i centri di origine, dove è la biodiversità rurale. Questa è la domanda, perché io dico, ma com'è possibile? Perché da una piantina come per esempio Euteosinte, che la dà origine al mergot, che la fa i canucchi grossi sei, che si è ideata tira fuori l'uso del genere. Perché con la selezione dell'uomo, pian piano, dai centri di biodiversità, cioè dove si è originaria di varietà, e queste varietà sono state selezionate e poi si diffondite in altri posti. E i centri di origine, dove guia la varietà selvaggia o che le varietà sono state selezionate, è 7. Che l'indomalesiano, che è il cucumber, il mango, il bombasso, il riso, la banana, il cocco, poi anche di piante un po' esotiche che non te ne sei usate dovrà, però l'importanza anche loro è il mondiale. Estasia, che era la tuga, la soia, la ra, centro dell'Asia invece, che è il melù, però pensi mia centro dell'Asia come la Mongolia, più la Persia, il Medio Oriente, dove è l'Iraq adesso, per intendersi. O il melù, o lì, o sentirò la limusa, dipende da come si dice, la lenticcia, la medega, che è una pianta che mangia molto. La sarebbe l'erba medica, perché la serve importante per la zootecnia. Dopo col vers e i pom. Dopo dall'area mediterranea invece arriva o selen, poi la cicerchia, che anche questa è venuta l'alimentata importante, anzi magari lui la conoscerà già, ma è una specie di ceci, le legume insomma. Dopo che è il fornet, che è fondamentale, e dopo il carite invece che è un'altra pianta che mangia mia notte, però mangia gli animali e è piuttosto sostanziosa e importante in locale coltivate. Poi in dell'Etiopia, dove c'è il caffè che tira il naso al mondo, ormai, è la meliga, però la meliga è il mia melgot, perché che si dice in italiano sorgo, cioè sarebbe una specie di erba che la somiglia un po' il melgot, infatti dopo ragazzi non nome al melgot, però insieme è una specie di barba e da lì la produce la sommezza che la vedo grada e la masnada spesso anche la polenta. Dall'America centrale invece dei fasoi, però niente ci fasoi, quasi tutti, cioè chi che conservano, chi che mangiano per la della anche quasi tutti americani, a parte i fasoi dell'Uc, che invece vive dall'area mediterranea. Dopo anche ovviamente il melgot, la papaya, il bombasso americano, la zucca, ma anche chi mi ha tutti i zucchi, chi col fior bianco invece gli ha anche i tè di romano, e la pomata invece che le nida dalla zona quindi dell'America centrale, che anche il nome tomata al dal Nahuatl, che è una lingua indigena dell'America meridionale, e che la descrive. È una pianta simile alla tomata e poi anche la tomata. In di Ande invece, quindi del sud dell'America, si origina la patata
l'ananas e poi la nisciolina americana. Chi è che l'ha scoperto certe diversità? Le scoprì da Nikolai Ivanovich Vavilov, studioso di piante russe, 1887 1943. In di Soviet per collezionare campioni di piante di tutto il mondo, ha localizzato i centri di origine della biodiversità. E chi che ho spiegato prima, che è il centro dell'America, che è l'area di Ande, Etiopia, area mediterranea, dopo Centro Asia, che dici me, l'Indo-Malesia, che è questa zona che, e dopo l'Asia orientale, che è tra la Cina e il Giappone. In cui a scoprire che i centri di diversità, i posti dove i pianti sono state tratte dalla forma selvatica, o dove le aree sono coltivate, e che una differenza su più. Cioè, vuol dire, poi un esempio, il Melgot e il Formenta vede questa zona che, dell'Anatolia, però si differenzia prima le popolazioni sedentarie che si trasferite prima in Egitto e poi in Etiopia, gli ha portati sono varietà di Melgoza un po' selezionate. In Etiopia è stata selezionata a mo' e quindi dall'Etiopia si è diffondita verso l'Arabia, verso il centro dell'Africa, il sud dell'Africa e il Sahara. Però è mio originario di questa zona qui, perché originariamente la specie selvatica è che. E adesso parla un po' della Lombardia, siccome ho inviato a parlare del fagiolo, adesso parlo del fagiolo del Tone o del Tuni, che lei non è scoperto. Il Vip Lombard, il fagiolo del Tuni, che è tutta una storia, che ho scritto. Coltivato da 30 anni a Roa, frazione da Caseniga, in provincia di Bergamo, dall'Antonio Ghilardini di Tuni. La sommezza è stata recuperata e riproducibile a Careas. Spiego che fa lì come l'endaccia. L'Antonio Ghilardini gli ha un nonno del mio amico. E io dice a sto amico, ma il tuo nonno che fanno i suoi fagioli le visite al garage, ma mia che magari tieni via la sommezza, è una varietà un po' particolare. E gli mi ha detto che domandava. E dopo che questo suo nonno mi ha dato il massacre e mi ha detto, tieni i fagioli di Spagna che le 30 anni che ci coltivi, a me mi piace, se tu le fai in su anche te. Ed è che ho scoperto questo fagiolo, che poi si è rivelato eccezionale perché lo dà al sud di Careas e che mi ha detto che ha una produzione meravigliosa, i fagioli in sui grossi zeli, ma fa proprio anche l'insegna. E diventato un po' una tradizione Careas, perché adesso ci coltiva della sua associazione che la si chiama Orti Biodiversi Caravazzini e fa la biseca con questi fagioli che fa anche la festa e perde più se magari che vede in Milano magari al dinti terrazzi perché più il dasca è lì anche lì fagioli del Tone o del Tuni perché che sud da Careas che era anche a Orti in Conca che è un'associazione che la coltiva ed è Orti in Conca era un'associazione che la coltiva sul terrazzi varietà di orti invece di coltivare in terra in del centro di Milano e i gariazzi anche a catastrofe anche di bei fagioli grossi che stiamo a che è proprio chi di orti in conca se sbaglia lì questo è una varietà che la gari successo però io non mi chiesto perché a questo intendere le varietà chi ve conservate da questa associazione perché chi si occupa di biodiversità rurale in Italia? Perché c'è Città Contadina che è l'associazione un po' più famosa, che la si occupa della sommezza animale e della frutta però mia domanda è perché la fa anche tutto il discorso dell'agricoltura biologica e più che tutto la salva comunque la sommezza di piante da orto. Poi la rete semi-rurali che invece del coordinamento che anche di altre associazioni come Consorzio della Quarantina, ma perché vedete anche questa che è la Pomona che la si occupa di frutta e i coordina a livello nazionale magari a livello legislativo o di promozione di determinate varietà e dopo il poi Iris che questa è una pubblicità delle sommezze biologiche che sommelle in Italia è l'UNEC che fa sommezze biologiche per adesso e adesso si specializzerà anche in sommezze biologiche di biodiversità
quindi le varietà che epidemia trova in di altri posti e sarà riprodusibile domani arcoiris. Invece, l'associazione più conosciuta del mondo, perché l'Italia è l'epicena, il mondo è grande. Archenoa, che era dell'Austria, che ha anche deciso di fare milioni di euro, se sbaglio mio, ma di che comunque riesca a far diventare la biodiversità rurale per conta che la tensione dell'economia. HDRA, penso che sia pronuncia se, è invece l'associazione inglese che la si occupa in generale di agricoltura biologica. Cocopelli è una specie di associazione barra ditta sementera perché gli enti sommesse, sentisse il suo sito più di comprai, però in realtà la Sares è un'associazione francese questa. Questa invece è il sistema più bravo del mondo, il sistema Exchange, che è americano, che ha il catalogo di sommezza che è veramente il felice. Questa ragazza è rete Semillas, spagnoli, e questa che invece ISA, Irish Savers Association, quindi chi dell'Irlanda che è specializzato, tra parentesi, chissà perché, in patate. The Sea Savers Network invece è australiano, che questo è ebreo, e il suo leader, che sarebbe Michel Fanton, o Michel Fanton, che è di origine francese ovviamente. L'ha scritto in manuale che dovrà anche nota l'italiano e le sta tradusito in una qual lingua. In Lombardia cosa che? Perché lui dice, non parla lombardo, anche deve essere in Lombardia. Civiltà contadina in Lombardia ha tre coordinamenti, De Bergen, De Milano e Conti. Poi la situazione è un po' più complicata perché dopo i gami adre al confine della regione, perché ovviamente magari lui è dentro dell'associazione, però ho dismesso, dopo la cosa che vede nella sua Milano. Comunque queste le associazioni, i gruppi locali di riferimento. Orti biodiversi Caravaggini è un po' una costa della civiltà contadina e è una costa del coordinamento di Bergen perché è a Careas e più radicati del territorio. Orti in conca, le che ho detto prima, che riproduce i sommezzi delle piante di orto e fa anche orticoltura a livello di agricoltura urbana a Milano. Poi aziende locali che riproduce varietà ESE, le mie fa troppo pubblicità, però viene una qua, e dopo che il presidente lo fu che si occupa a mia come le formai, però si occupa anche un po' di frutta ESA piuttosto che le varietà ESE di ortie piuttosto che di cereali. Il seed savers è chi che salva la sommezza, dall'inglese salva la sommezza letteralmente. I seed savers adottano del sort varietà rare e ne moltiplicano la sommezza senza incluso. È importante questa lurca dell'incluso. Alla fine dell'anno fa scambio di sommezza con gli altri seed savers e ovviamente è una festa. I circa varietà locali della sua zona, anche quella è importante perché la ricerca è mai finita. I primi basei per salvare la sommezza, perché per adesso mi ha fatto il cappello di introduzione, però adesso mi ria al sugo del discorso. Per salvare la sommezza, me conosco la botanica di piante di orto, ma mia saissa la foglia è pennata, impari pennata, la bacca è... La mia che spiegherò me cosa vuol dire, però l'importanza è la botanica da quel che la sai. Riprodursi in purezza, cioè senza incluso. È un lavoro importante, e anche perché mi conosco la botanica di piante di orto. E poi conosco la durata della sommezza. Adesso non va del preciso cosa vuol dire. Allora, due parole sulla botanica. Prima di tutto, la unica è fondamentale, conosce il ciclo di riproduzione di ogni pianta che riproduce. Annuale, biennale, perenne. L'annuale, come per esempio la pomata, la mezzo primavera, scatta sulla sommezza alla fine della stagione. Che la biennale invece è come il verso, per esempio, che lo mezzo primavera o se no in estate, e poi scatta sulla sommezza l'anno dopo, perché poi in primavera al fiores dopo l'inverno che
che la faccio solo più se resta lì per tutto l'inverno. E invece chi perenne, come per esempio la salvia, tipicamente è una varietà perenne, si conserva da anni in anni e quindi che mi ha ovviamente la necessità di andare a cattare la sommezza perché la pianta è sempre giù. E comunque si conserva, come dice il nome, per più di un anno. Sai la differenza tra specie e varietà è la fondamentale, perché questo che assomiglia a Kömer, ma botanicamente è il melù. Anche in inglese chi lo chiama Armenian Cucumber, perché vede l'Armenia, ignora il fatto che è il melù. E lei è la varietà ancestrale del melù, perché Plinio, l'autore romano della Naturalis Historia, a parlare del Cucumis, Kömer, che è proprio queste piante ed è una sua varietà, una selezione che è stata in campagna, come le riportate in Naturalis Historie, ha selezionato una varietà che la chiama Melopepon, cioè o il melù d'uns a Sares, e da lì ne fanno melù. Questo invece così, perché dopo quando si occupa un po' di biodiversità va anche a tirare fuori alcuni un po' strani. Per esempio questa che la Sachares accioccia, e lei è una varietà che l'arria dalla Bolivia, dagli altipiani Ande. Però anche non per in Lombardia, se c'è una qualche subriste che si occupa magari dell'identità dell'insubria, della zona del Com, dell'Ec, del Varese. È un lavoro interessante perché questa varietà che se la trova mia in Europa, se la trova domani in quella zona lì, è mia in tutto il resto dell'Europa. E la chiama milioni. Di più sono mia, però ho fatto indagini e è veramente interessante, anche perché probabilmente anche di queste storie. Milioni. O sono la Sares ciclantera pedata. Sì, le devo mangiare e la fa sotto la sit. Dopo, se più magari dopo vuoi provare la sommezza, do anche i tiri giusti di chi la conserva. Adesso sono donnato. Poi la riproduzione purezza, cioè cosa vuol dire riproduzione purezza? Perché un po' purezza vuol dire no, magari ero mai, e scaria. La coltivazione di piante di riproduzione separate dai sorgenti possibili in cruz, perché le piante di orto ovviamente hanno bisogno di essere riproducibili, però se c'è di varietà che per incrusare, magari le visi, allora mi sta attento. C'è tante possibilità per evitare incrus, per esempio per separare per distanza, cioè tipicamente per esempio per fare con la zucca o col melù anche, perché con queste piante lì che ha bisogno di in sé per versi impollinate. Mette giù una varietà di melù in due posti e 100 metri dopo è un'altra varietà, per cui mi sa che gira, probabilmente passa da una banda e poi resta lì, dopo magari va a fare sorgere dei fiori e dopo iria da quell'altra banda e probabilmente anche mia c'è problemi da incrus. Dopo la separazione temporale invece, che questa è fa più complicata, e la dovrà per esempio per il melgot, perché il melgot si inclusa anche a distanza di chilometri. Quindi la separazione temporale la resti che c'è una varietà che la fiorisce in un periodo determinato, per esempio il mais 40 che fiorisce del periodo di giugno, presso e poi una varietà falini più tardia che invece la fiorisce verso luglio agosto. Siccome dopo il pollen la mia durata è la mia una gran durata, i San Cruz a mia i due varietà e quindi che è mia possibilità di incrus. Dopo che anche l'impollinazione che tipicamente se la fa con i zucche, dopo per farla anche con di altre varietà, però come il fiore della zucca è grosso, magari nel senso avremmo mangiato i fiori della zucca che chi maschi invece di chi femmine invece che ha col patati sotto. Chi col patati sotto
il resto è ben pollinare, però mi sarà i fo, questa è l'impollinazione, ma scappa il mast, dopo lo spena ovviamente di beta e che ganture, dopo che detero il bacchettino sotto il polline, lo mette dentro e dopo lo cruza e lo impollina, si impollina la varietà il fior femmina. Questa è l'impollinazione, però per chi che ha mia tata oia magari di fare l'impollinazione, ma magari anche perché i fiori piccini come chi della pomata, piuttosto che per esempio del piro della melanzana, che l'ingabbiamento, che lei fa l'inizio del fa, perché siccome determinate varietà hanno bisogno di essere incrusate, nel senso non incrusate tra varietà, incrusate tra maschio e femmina, cioè il fiore ha il polline e dopo ha anche il frutto sotto che si forma. A quel punto lì spera anche in gabbiai, cioè metti dentro in una gabbia di TNT, tessuto o non tessuto, e si riproduce per socchiun, cioè si incrusa senza bisogno di insetti, e quindi si crea una varietà della sommezza, è la fondamentale, perché ogni tipo di sommezza ha la sua durata. Le solite, i sommezze più piccinine dura di meno di quelle più grosse, per una motivazione piuttosto la palistiana, nel senso che più che la sommezza è piccinina e meno energia che la ha. Invece più la sommezza è grossa, del sole più energia la ha, ma anche le proprie domande la urde un po' generale, perché dopo dipende un po' da casa a casa. La sommezza la si conserva a me a temperatura bassa e clima secco. L'ideale sarebbe quindi conservare la sommezza in una località ventilata, come per esempio in De Soler, con la temperatura bassa, perché la temperatura alta e il clima secco e il clima umido favorisce la formazione del muffa. In del freezer invece la durata la si slunga a sé, anche se è umido il freezer. L'arma è congelata, quindi è come di banche genetiche che si conserva a meno 200 gradi, perché lì proprio si afferma tutti i processi biologici. Dopo che è stata anche la UT, però hai sorelle i carui più che per i fasoi, perché dopo magari io catto sulla sobraca dei fasoi e dopo per mi salvaete invece ci farfalline, e perché le importanti, le sorelle, i ratti. E mangia proprio tutte, mangia tutti i tipi di sommezza. Ma la sommezza del freezer, quando si tira fuori, le no cotta? Mi sta attento, mi metti la dentro quando è troppo umida, mi aspettare falinì Secca. e che la sia il più possibile secca. Dopo la tira fuori, qua prima di metterla giù, e mia propria di metterla giù fregia stinca. Perché sennò dopo magari perché rischia la marcese. Dopo che gli è le difficoltà, perché è come di videogame, l'orticoltura è un po' il videogame, se o si sevi, perché è di varietà che è una tecnica falinì difficile, che invece che è anche per i beginner, cioè per chi che invia dal momento. Chi per fa, cioè chi per beginners, per esempio il basile, i fasoi, la roaia, la fala, la tuga, l'ail, la tomata, addirittura l'ail fa la sommezza, quindi scatta sul coso, mezzo l'anno dopo, è super facile. E questo che sta selezionato come bel fa, perché le bel fa producono prima di tutto la sommezza, ma dopo anche perché sa inclusa miatate, specutiai anche visi che da sole i gamia da problemi da incluso. Però l'orticoltura con esperienza invece, perché i pieru, la zucca, il melù, l'angheria, la brocola, che è un po' più complicato perché è la possibilità di incluso che è piuttosto concreta. Chi invece mal fa, per gli esperti, che
tanti che sono mai anni a me, che le desan che mi dir che le riproduce da te, ma proprio che è mia. O il mergot, ma mia perché le malfa che passo il gre, le perché al San Cruz tanto. Posso io che miei problemi che a San Cruz le mei, ma per di altre motivazioni, perché dopo che anche il vigore dell'ibrido, ma questo è un altro discorso. La spinazza, che è il ciclo un po' particolare, la patata, però la patata, la sommezza, ma proprio la sommezza, mia, i patatine che si va a comprare al consorzio, perché quelli resta giù da terra le mie malfa. Però riproduce anche la sommezza della patata, e che è complicata da tirare fuori. La Ra, perché è una biennale come il VES, e quindi mi progettato l'orto in una certa maniera, e la carotola che la San Cruz con la carotola selvadega, le proprie lo veramente per dire che ha una gran motivazione secondo me, mega sono mai arrivati. Per saire di più cosa fai? Perché il dice, vabbè, queste sono i direttivi generali, però per informare cosa avrei da lei. Mi consiglia questo che si serve al Handbook di Michel Fanton. Questa è una versione australiana, però questa è una versione italiana, manuali specifici per i prodotti piante di orto. La versione italiana del 2010 è esaurita, adesso la casaressa anche online, però venirà fuori una versione italiana che occorrerà a me con un'altra sceta che la è della zona del Com, che è in corso di pubblicazione, quindi va a farlo sai in quale maniera quando verrà pubblicato, penso entro la prossima primavera, però sono la casa editrice la ma fa sai più ne però fa mia pubblicità perché tanto immaginiamo pagare, quindi ecco, mica guadagno più ne però è lavoro che penso che sia spavento. Questo libro che invece Biodiversità di Antonella Cannini del 2010. Gli spiega a fondo la biodiversità e le sue conseguenze sulla vita del TCD. Ma se oltre lì magari approfondì la questione di come si è originata la biodiversità, di centri delle diversità, di come si seleziona le piante di orto, questo consiglio. Per se magari lì fa di lavori un po' più prate, vabbè no, allora le mail lessi per questo e metti salopera. Dopo, il librettino è compendium sulla biodiversità rurale, che gli spiega bene perché è importante si seri. Alberto Livuzzi, che è il presidente della Civiltà Contadina, presidente nazionale, salva insieme con i Sissera, sul librettino del 2000 però è molto e che sia anche un po' di aneddotica sui varietà antiche. Dopo, ho il maxi libro dell'orto, che questo mi pensai, me li ha regalato, il maxi libro dell'orto sarà proprio per chi che è mia bu. E invece no, gode a me che è veramente un bel libro. Le di un libro di orticoltura che spiega i lavori principali che è messa lì per salvare la sommezza. E dopo ovviamente gli spiega anche tutto il resto, ovviamente. Adesso, cosa fai adesso? Prova a coltivare anche se sgammiato di terra, perché con due vas per fare un miracolo, perché anche me ho di terra, però mentre giù i lavori del vas, perché anche in del vas per fare di bei lavori e anche salvare la sommezza, selezionare di varietà. Mezzo i piante che si va a mangiare, perché me perdi anni metti giù i piante che mangiai mia, metti giù la zucca, la mia piacere è, poi la mangiai mia. Dopo mi sono stufato, poi via a mangiarla per. Poi io mi ha pure sbagliato, che è il lavoro, secondo me, che è più importante di tutto. Perché anche se una varietà la si conserva mia come la svöl, se dopo la San Cruz con due o tre varietà, fa mia negozio. L'importante è l'indannarsi, anche perché dagli errori dell'agricoltura, da varietà che mi fa mia tabè, per esempio che il melù che ho spiegato prima, dal melù long, viene fuori il melù che è il nostro, che è rotondo, però lì ad us, è stato un errore della natura, è stata un'ibridazione naturale, però è stato selezionato e quindi gli agricoltori mi pure da sbagliare. E adesso non troppo per mangiare il melù. E poi
si ha sommezze locali, perché i sommezze locali è dappertutto. Magari gli fa giù che sgada mia importanza, però in realtà i gadrei è una storia, perché tu anche pomate, rai ho trovato anche del Melgot, che una volta fa a mia casa stile auto, però adesso il cibo locale ha una storia e anche i sommezzi locali gli gadrei una storia che è interessante di quinta su. Quindi va bene, vi ringrazio, questo è il quadrettino. Ringrazia Michele Ghilardel, un vinel per te, la tua famiglia, i tuoi grazie. gente, i tuoi amici. E poi un'altra robetta che ho già dimenticato. E il nostro Michele la porta già la sua sommensa, è preparato i sacchettini, allora ciascheduno avrà la possibilità di provare con due, perché ho messo la fava e la Melgot e la succa. Ringraziamo tutti. Se c'è una qualche domanda, c'è la possibilità di domande, sì, che Michele sarà di sicuro contento di rispondere alle domande. Ma sei sotto. Messo che quest'estate la Corte Europea di Giustizia vieta la commercializzazione di semenze tradizionali. Vorrei sapere, secondo te, qual è la prospettiva di queste semenze, se in pericolo. Ma io sono stata proprietà attenta che era questione. Comunque, secondo me, è stata un po' esagerata, nel senso che nessuno adesso ha vieta dovrà che le semenze lì, perché al vedere che spegna commercializzare, ma le come di che spegna commercializzare una misura e mezza piuttosto che una misura, cioè un mercato a di standard. Dopo, anche se non tranquilli di varietà o se no, se l'agricoltura vuole liga sul mercato locale, comunque per fare anche con di varietà locali. E penso che la questione comunque la sapone è mia, perché hai anche la possibilità di inserire nel registro europeo della sommenza i varietà antiche. Quindi penso che comunque che sia la possibilità per di varietà egede di tornare in circolo, quindi secondo me è mio pericolo, più che tu è pericolo perché viene coltivato, come è un altro discorso. Una domanda anche a me, volevo sapere se sa al numero di quanti i seed saver in del mondo. È difficile. È una domanda un po' impegnativa perché si sede se mi domani che io lo fa con consapevolezza, perché magari anche un veggie che tieni già la sua sommerezza, che sa ne vota delle stile weekend, reading, così. E quindi anche lui non si sede. Quindi per 10 milioni di persone. E una realtà addirittura oserei dire che il 99% di agricoltura. Sì, fino agli anni 50 i PDS considerati si sede tecnicamente, dopo che chi con la consapevolezza anzi dopo. Vorrei sapere che parere dei multinazionali tipo Monsanto che fanno un po' il monopolista della sommenza. Ma a me sono piuttosto neutro sul campo, nel senso che secondo me si deve fare di affare, vabbè, nessuno il vieta, però rispettare la legge che è fondamentale secondo me. No, ma l'idea che sono un esperto, ma senti di che ti danno la sommenza sterile, che ti può mica applicare, se tu ti anche che danno un po' di loro la sommenza. Sì, ma che là il avresse senso, perché comunque l'ibridazione la dà anche che problema lì, cioè che forse non mi ha spiegato prima, il concetto di ibrido F1, che è un po' differente dall'OGM, però ha una dinamica commerciale più o meno stessa. L'ibrido F1 vuol dire che invece ha una varietà pura, e un'altra varietà pura incluse
e ottiene una varietà che ha di caratteristiche un po' di che l'altra, un po' di una, un po' di che l'altra, che però ha di resistenza in più. E il problema è che diversamente dalla linea pura è un ibrido, quindi si conserva mia la sommezza, cioè se me sapete la sommezza dell'ibrido F1 la mette giù e dopo messo un po' di prima, un po' di l'altra, un po' matte grosse, piccine, un po' di TCT, un po' è messo. E l'OGM ha una logica commerciale che è più o meno quella, cioè che era di salvare, cioè di più di mia salvare la sommezza, ma che era perché è sterile, che è non per lavoro. Però tra i due OGM cambia mia tasse secondo me. Il problema è che l'OGM può andare a attaccare del caso per esempio del Merlot, può andare a cruzare con di varietà tradizionali e dopo dà dei problemi che se. Però mi penso che una volta che sgarrierà qualche problema lì, secondo me sarà più di problemi. Dopo io se volerà fare la sua produzione locale, che volerà valorizzare la patata piuttosto che il menù locale, vabbè, sarà meglio per lui, che avrà anche di guadagni in più secondo me. Invece chi che dirà, vabbè, ma mette in competizione con gli americani, con i persiani o con la gente dell'Africa che ha centinaia di ettari insieme e che fa la mia stessa produzione e negozi ettari, vabbè, a fare so. Però secondo me la libertà è che il mezzo secondo me è fondamentale. Ad esempio che ho succo che ha 2 metri di circonferenza. È una roba normale, no? Per me è una roba normale. No, una semenza normale. È una varietà particolare, che è un po' di varietà che riesce anche quasi da fruttare. Io mi figlio anche me, la Atlantic Giant, la veniva sui 50 kg, però che sono stati dritta dopo 50 kg? Sì. E dopo anche di tecniche per fare gli cioè per esempio ten domani una zucca per pianta, quindi tutta l'energia la sa trasmette anche la zucca lì, o se no metti gaso di fertilizzanti un po' particolari, che non pari fosfati, che la sgiuffa fa lì. Che niente, 3 o 4 quintali è mia normale, però 50-60 kg in condizioni normali, biologiche, di mettere dentro della media del RUT, che è normale. Però è mia tabula. No, è un po' accuse. Mi sentivi che una implicazione più negativa e pericolosa della diminuzione del numero di varietà, d'un peveron, del melgun, del frumento, è quella che dopo se è un parassita che fa fuori una varietà, tutto il pianeta paradossalmente se resta una varietà di frumento, di frummenton o di melgun, quel che è, che il parassita lì al fa fuori tutto il frumento del pianeta e si muore della fame, no? Tutti muoiono della fame. Una popolazione in un paese si coltiva una forma, un cultivare, come si chiama, no? De melgon o de frumento, si arriva che il parassita lì, o tanto per pensare male, se un qualche due manda un parassita, che la popolazione lì la resta senza pane. E dunque potrebbe avere uno strumento di controllo anche della libertà di uomini. Sì, l'IRA conferme anche perché dal punto di vista empirico, spiederesti, io che continua sempre la stessa varietà, a in cost che di te magari io metto una varietà, dopo magari in visita calma metto un'altra varietà, magari io che riesco a giocare gota, che l'altro invece che si proprio ne gota, salga magari di parassite o succede magari di tempeste piuttosto che di cambiamenti climatici. E la biodiversità è importante anche perché la permette di superare sia problemi del tipo di infestazione di mao, ma anche di problemi di tipo climatico, anche perché se mette giù una varietà che è usata sempre anche il clima
e dopo che il clima lì magari non cambia, allora non riesce più a conservare la sommersa, è proprio più che la sua gota. E la diversità che si è formata, di centri di diversità, di tutte le varietà di piante, di orte, di cereali, di piante di frutta, è veramente impressionante. Per esempio, che di piante di riso che si coltiva in Giappone, ma pare, che la mia visione dell'acqua, più o meno come il formato, poi che magari il mel gold, che la mia visione delle bagnate, che tante varietà. E quindi questa diversità che l'EUB è che secondo me la avreste conservata e la avreste anche di essere falini più popolare, ognuno avreste di dare una mano per cercare magari sia da conservare varietà ese ma anche da intannare come che ha fatto fino adesso, fino agli anni 50, spudere i contadini, che ha sempre conservato la sua sommessa ma in più la seleziona perché gli è più resistente, perché gli è più buona, perché la guia di qualità che magari la sommezza del nono la guia mia. No, vedi, ma è la moda dei negozi a recuperare la tradizione di selezione, no? Ma sì e no, nel senso che adesso è diventata di moda addirittura questi sfilate che parlano di biodiversità, l'orto, però che neanche la consapevolezza della diversità, della diversità, perché c'è tante maniere di considerarla, che è la maniera alla slow food che Garia fa anche bel da fare, comunque, perché la Garia di negota, perché comunque tira su di soldi, mia per lui, ma comunque si carica di varietà ese. Ma il problema è che la biodiversità secondo me è più come lo saluto una volta, che va bene anche che ma è normale loro limitante secondo me, perché sì, poi anche andare nel negozio che da comprare la pomata della nonna piuttosto che la farina, le spinazze, le gambì che adesso se è venuta in Valseriana è diventata all must, come si dice adesso. Da moda. È diventata da moda. Però ed è mia perché per la mia esca magari i carottole rosse che i ga comunque gli antociani di sostanze in più rispetto ai carottole normali, piuttosto magari pomate colorate o varietà un po' strane che i mia spazio per adesso, almeno che mi ho notati dell'agricoltura anche del seed saving, e secondo me mi resta proprio fare della ricerca per cercare di ampliare la diversità, oramai sia a livello mondiale per il catafoto che è sostanzialmente, e adattare le nostre varietà, cioè le nostre varietà conservare, ma adattare le varietà a chi viene dall'estero e dopo creare di altre varietà e quindi andare a coltivare la diversità. Creiamo un'agricoltura locale. Un'agricoltura locale che però ragapè anche l'idea dell'evoluzione, della conservazione, e la aveva anche quella però mette in prospettiva il futuro. Bene, allora se gli altri si contenti, facciamo un bel applauso. Avete un sacchetto che scritto in conferenza al Milesi Lab via Circo Revue, Moncia, ogni ultimo martedì del mese, fava agua dulce. Una parola spagnola, agua dulce, è una varietà che viene dal Sud America. Ma spiega prima. L'arbre l'è cresciuto e qua dal puzzle due biunti fioriva i todes dotana pena mi che spignavi timid dell'Umbria